Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O Padre, che hai voluto salvare gli uomini con la morte in croce di Tuo Figlio, concedi a noi che abbiamo conosciuto in terra il Suo mistero d'amore, di esserne testimoni in parole e opere, nella vita quotidiana, con tutti coloro che ci fai incontrare. Per Cristo, nostro Signore. Amen. Chi ha visto ne dà testimonianza, e la sua testimonianza è vera. Ed egli sa che dice il vero, perché anche voi crediate. Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo, perché con la Tua Santa Croce hai redento il mondo. Il che abbiamo veduto con i nostri occhi, che era dal principio il verbo della vita. Oggi anche a voi lo annunciamo, perché siate in comunione con noi. Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo, perché con la Tua Santa Croce hai redento il mondo. Tu ci hai redenti con la Tua Croce e con la Tua Croce e con la Tua Risurrezione. Salvaci io, salvatore del mondo. Tu ci hai redenti con la Tua Croce e con la Tua Risurrezione. Salvaci io, salvatore del mondo. Tu ci hai redenti con la Tua Croce e con la Tua Risurrezione. Salvaci io, salvatore del mondo. Tu ci hai redenti con la Tua Croce e con la Tua Risurrezione. Salvaci io, salvatore del mondo. Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo. Ecco, io pongo in Sion una pietra d'angolo. Scelta, preziosa, saldamente fondata. Chi crede non si turberà. Onore dunque a voi che credete. Ma, per quelli che non credono, la pietra che i costruttori hanno scartato è diventata pietra d'angolo e sasso di inciampo. Pietra di scandalo. Anche tu stavi con lui, non lo conosco. Anche tu sei uno di loro, no, non lo sono. Il tuo accento ti tradisce. Non so quello che dici. Cosa ho fatto, cosa ho fatto? Quella notte l'ho tradito, l'ho tradito. Mentre volte già veniva l'ora per il mio Signore. La Pasqua dell'Agnello e la sua passione. Eravamo insieme a lui ieri a casa dell'Ebroso. Che coraggio che belei. D'improvviso ruppe il vaso. E con olio profumato. Mentre alcuni si indignavano. Use il capo del mio Dio. Ultima opera d'amor. Cosa ho fatto, cosa ho fatto? Quella notte l'ho tradito, l'ho tradito. Ben tre volte già veniva l'ora per il mio Signore. La Pasqua dell'Agnello e la sua passione. Alla cena della Pasqua, con lui al piano superiore. ricevemmo pane e vino, benedetti offerti a noi. Chi percuoterà il pastore e disperderà le becore. Cosa ho fatto, cosa ho fatto, quella notte l'ho tradito, l'ho tradito. Per il mio Signore, la Pasqua dell'Agnello e la sua passione. Risaliti su quel monte, ci condusse in un giardino. Ero con Giacomo e Giovanni, lui ci chiese di vegliar. Abba, padre, tutto è possibile a te. Allontana da me questo calice, però non ciò che voglio io, ma ciò che vuoi tu. Abba, padre, proteggimi. Io confido in te, in te mi rifugio. Passi via da me questo calice, però non come voglio io, ma come vuoi tu. Padre mio, se questo calice non può passare via senza che io lo beva, si compia la tua volontà. Rabbì, Giuda, amico mio, con un bacio tradisci il figlio dell'uomo. Chi cercato? Siamo qui per Gesù, il Nazareno. Cerchiamo Gesù. Sono io. Arrestatelo! Forza, su! Che aspettate? Prendiamolo! No! Rabbì, toglietegli le mani di dosso! Simone, rimetti la spada nel foglio, perché tutti quelli che mettono mano alla spada, periranno di spalla. Adesso forse che io non possa pregare il padre mio, che mi darebbe subito più di dodici legioni di angeli. Ma allora come si compirebbero le scritture? Siete usciti come contro un brigante, con spade e bastoni, per catturarmi. Ogni giorno stavo seduto nel tempio a insegnare, e non mi avete arrestato. che si compiano allora le scritture dei profeti. Prima stazione. Gesù è condannato a morte. Ti adoriamo, Cristo, e ti benediciamo, perché con la tua santa croce hai eletto il mondo. Oracolo del Signore al mio Signore. Siedi alla mia destra, finché io ponga i tuoi nemici a sgabello dei tuoi piedi. Non rispondi nulla! Che cosa testimoniano, Postoro, contro di te? Sei tu il Cristo, il Figlio del Benedetto. Io lo sono, e vedrete il Figlio dell'Uomo, seduto alla destra della potenza, e venire con le nubi del cielo. Che bisogno abbiamo ancora di testimoni? Avete udito la bestemmia che ve ne pare? A morte! A morte! A morte! A morte! Sei tu il re dei Giudei? Dici questo da te, oppure altri ti hanno parlato di me? La tua gente, i capi dei sacerdoti, ti hanno consegnato a me. Che cosa hai fatto? Volete che io, rimetta in libertà per voi, il re dei Giudei? No! Parababà! No! Parababà! Non avere a che fare con quel giusto Oggi in sogno sono stata molto turbata Per causa sua, per causa sua Allora chi volete che io vi rilasci Barabba o Gesù Che farò all'ora di Gesù, chiamato Cristo? Sì, approccipi so Ma che male ha fatto? Sì, approccipi so Non trovo colpa in Lui Sì, approccipi so Dicono sia un uomo giusto Crocifiggerò il vostro re Noi non abbiamo altro re che Cesare Dunque tu sei re Tu lo dici Io sono re Per questo io sono nato E per questo sono venuto nel mondo Per dare testimonianza alla verità Chiunque dà la verità Ascolta la mia voce Che cos'è la verità? Sì, approccipi so Proccipi so Proccipi so Proccipitelo voi Io me ne lavo le mani Proccipitelo voi Anima Christi santificami Corpus Christi salvami Sanguis Christi e nebriami Acqua lateris Christi lavami Tassio Christi confortami Popone Iesu exaudimi Intra tua dolce In tra tua dolce Adolnerà Iesu domine Asconde me E per mi As me Separare a te Aposte maligno Defendimi Finora mortis me Domine Iesu Christi Bocca me Iubeme Venire a te Tut cunti santis Maudem te Muc e tini Infinita Secula Seculorum Ami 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 Seconda stazione Gesù è caricato della croce Adoriamo Cristo e ti benediciamo Perché con la tua santa croce Hai rilento il mondo Il figlio dell'uomo deve soffrire molto Essere rifiutato dagli anziani Dai capi dei sacerdoti e dagli iscrivi Venire ucciso E risorgere il terzo giorno Dio non voglia, Signore Questo non ti accadrà mai Va dietro a me, Satana Tu mi sei di scandalo Perché non pensi secondo Dio Ma secondo gli uomini Se qualcuno vuole venire dietro a me Rinneghi se stesso Prenda la sua croce E mi segua Perché chi vuole salvare la propria vita La perderà Ma chi perderà la propria vita Per causa mia La troverà O Santa Madre del Redentore Fa che le piaghe del mio Signore Siano impresse nel mio cuore Terza stazione Gesù cade per la prima volta Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo Perché con la tua santa croce Hai redetto il mondo Ecco Egli è qui Per la caduta E la risurrezione di molti in Israele E come segno di contraddizione E anche a te Una spada trafiggerà l'anima Affinché siano svelati I pensieri di molti cuori I pensieri di molti in Israele I pensieri di molti in Israele I pensieri di molti in Israele Tra che le piare del mio Signore Siano impresse nel mio cuore Quarta stazione Gesù incontra la sua Santissima Madre Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo Perché con la tua santa croce Hai redetto il mondo Me infelice madre mia Mi hai partorito uomo di litigio e di contesa per tutto il paese Non ho ricevuto prestiti Non ne ho fatti a nessuno Eppure tutti mi maledicono Che sarebbe stato Se lei ti avesse detto di no Se avesse ignorato Ho rifiutato L'annuncio del tuo angelo di amor E invece ha creduto Nella tua parola si è resa tua schiava In un atto perfetto di fede E anche io Per dirti anch'io il mio sì Con gioia infinita Con gioia infinita E offrirti la vita E offrirti la vita Per ogni tua Per ogni tua verità Ma ai piedi della croce Per lei restò E oggi c'è lei Regina e signora Regina e signora Per noi prega ancora Per il tuo sacrificio di amore Anch'io Nel tuo amore voglio restare Prostrato ai tuoi piedi Prostrato ai tuoi piedi Quell'amore è tutto ciò Che un giorno avrò Dammi la fede Signor La fede di Maria Per dirti anch'io il mio sì Con gioia infinita Con gioia infinita Dammi la fede Signor La fede di Maria Per rinunciare a me Di offrirti la vita Siamo impresse nel mio cuore Quinta stazione Gesù è aiutato a portare la croce Da Simone di Cirene Ti adoriamo Cristo E ti benediciamo Perché con la tua santa croce Hai redento il mondo Cristo ci ha liberati Per la libertà State dunque saldi E non lasciatevi imporre di nuovo Il gioco della schiavitù Ehi tu Aiutalo a rialzarsi No Non posso Ho due figli con me Cercate qualcun altro Vieni qui È un ordine Un azzareno Che ingiustamente carico sei Del legno Del mare Del mondo intero Alzi il tuo sguardo Verso di me Piangendo Insanguinato E debole Che è caduto nella polvere Potrei mai condividere Il peso che mi chiedono Venite a me Voi tutti che siete stanchi e oppressi E io vi darò ristoro Prendete il mio gioco sopra di voi E imparate da me Che sono umite e umile di cuore E troverete ristoro per la vostra vita Il mio gioco infatti è dolce E il mio peso leggero O nazareno Arzandoti Riprendi la via Di questa agonia E anch'io Ti seguo O santa madre Del redentore Fa che le piaghe Del mio signore Siano impresse Nel mio cuore Sesta stazione La Veronica asciuga Il volto di Gesù Ti adoriamo Cristo E ti benediciamo Perché con la tua santa croce Hai redento Il mondo Di te ha detto il mio cuore Cercate il suo volto Il tuo volto signore Io cerco Non nascondermi il tuo volto Non respingere con ira il tuo servo Sei tu il mio aiuto Non lasciarmi Non abbandonarmi Dio della mia salvezza Dice il Signore Ecco il mio servo Avrà successo Sarà onorato Sarà esaltato Sarà innalzato E si stupirono E si stupirono Di lui Che così Sfigurato fu E del suo volto Nulla è più Di umano Così anche un giorno I popoli Si meraviglieranno Lui Perché vedranno Crederanno Comprenderanno O mio signore Vedo il tuo volto Tu vero servo Tu vero Tu vero Tu vero Dio O santa madre Del redentore Fa che le piaghe Del mio signore Siano impresse Nel mio cuore Settima stazione Gesù cade Per la seconda volta Ti adoriamo Cristo E ti benediciamo Perché Perché con la tua Santa croce Hai redento Il mondo La morte Regnò da Adamo Fino a Mosè Anche su quelli Che non avevano Peccato A somiglianza Della trasgressione Di Adamo Il quale È figura Di colui Che doveva venire Come dunque Per la caduta Di uno solo Si è riversata Su tutti gli uomini La condanna Così anche Per l'opera giusta Di uno solo Si riversa Su tutti gli uomini La giustificazione Che dà vita Infatti Come per la disobbedienza Di un solo uomo Tutti sono stati Costituiti peccatori Così anche per l'obbedienza Di uno solo Tutti saranno Costituiti giusti La legge poi Sopravenne perché Abbondasse la caduta Ma dove abbondò Il peccato Sovrabbondò la grazia Di modo che Come regnò il peccato Nella morte Così regni anche La grazia Mediante la giustizia Per la vita eterna Per mezzo di Gesù Cristo Nostro Signore O Santa Madre Nel Redentore Fa che le piaghe Del mio Signore Siano impresse Nel mio cuore Ottava stazione Gesù consola Le donne piangenti Ti adoriamo Cristo E ti benediciamo Perché con la tua Santa croce Hai l'Evento Ti adoriamo Cristo Oh, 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 oh. Figlie di Gerusalemme, non piangete su di me, ma piangete su voi stessi e sui vostri figli. Ecco, verranno giorni nei quali si dirà, Beate le sterili e i grembi che non hanno generato e le mammelle che non hanno allartato. Allora cominceranno a dire ai monti, cadete su di noi e ai colli, copriteci, perché se trattano così il legno verde, che avverrà del legno secco? Oh, Santa Madre del Redentore, fa che le piaghe del mio Signore siano impresse nel mio cuore. Nona stazione, Gesù cade per la terza volta. Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo, perché con la tua santa croce hai redento il mondo. Ebbene per l'uomo portare il gioco fin dalla sua giovinezza, sieda col stui solitario e resti in silenzio, poiché gli è stato imposto. Cacci nella polvere la bocca, forse c'è ancora speranza, si sazi di umiliazioni a chi lo percuote e porga la sua guancia. Gesù è caduto Siria, Gesù è caduto Siria, O Santa Madre del Redentore, fa che le piaghe del mio Signore siano impresse nel mio cuore. Decima stazione. Gesù è spogliato delle sue vesti. Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo perché con la tua santa croce hai redento il mondo. Vino e fiele non beve per lenire il dolore non si era mai visto prigioniero così. E il tessuto insuppato delle vesti che indossa dalla carne attaccata glielo strappano via. Forza su fa il profeta! Dovina chi è stato a colpirsi Gesù ma perché non reagisci? Povero disgraziato, il più mite dei regni Mi domando se forse è innocente davvero Gli altri due li conosco, ma quest'uomo chi è? Un santa madre, un veredettore, fa che le piaghe del mio signore Siano impresse nel mio cuore Undicesima stazione, Gesù è inchiodato sulla croce Adoriamo Cristo e ti benediciamo Perché con la tua santa croce hai redetto il mondo Il signore disse a Mosè Fatti un serpente e mettilo sopra un'asta Chiunque sarà stato morso e lo guarderà, resterà in vita Mosè allora fece un serpente di bronzo e lo mise sopra l'asta Quando un serpente aveva morso qualcuno Se questi guardava il serpente di bronzo, restava in vita Chiunque sarà stato morso e lo guarderà, resterà in vita Chiunque sarà stato morso e lo guarderà, resterà in vita E come Mosè innalzò il serpente nel deserto Così bisogna che sia innalzato il figlio dell'uomo Perché chiunque crede in lui Abbia la vita eterna Padre, perdona loro Perché non sanno quello che fanno Gesù, Gesù, Gesù Scendi dalla croce adesso Salvatore, salva te stesso Gesù, Gesù, Gesù Ricordati di me Ricordati di me Quando sarai lassù nel tuo reo In verità ti dico Oggi sarai con me in paradiso Un branco di cani mi circonda Mi accerchia una banda di malfattori Hanno scavato le mie mani e i miei piedi Posso puntare tutte le mie ossa Essi stanno a guardare e mi osservano Si dividono le mie vesti Sulla mia tonica gettano la sorte Ecco le vesti del re di Israele Il popolo suo l'ha condannato a morte La tunica no perché è un unico pezzo Senza strapparla tiriamo la sorte Ave, ave, orezziu deoru Scendi dalla croce adesso Salvatore, salva te stesso Ave, ave, orezziu deoru Scendi dalla croce adesso Salvatore, salva te stesso Dice che la named Dice che il suo regno non č č di qua gių Ha fatto i miracoli, ora non li fa pių Che il luso alla folla parlava di pace E poi è stato tradito dai suoi stessi amici Ave, ave, o re su te oru Scendi dalla croce adesso, salvatore salva te stesso Ave, ave, o re su te oru Scendi dalla croce adesso, salvatore salva te stesso Donna, ecco tuo figlio, ecco tua madre O santa madre del Redentore, fa che le piaghe del mio Signore Siano impresse nel mio cuore Dodicesima stazione, Gesù muore in croce Ma gloriamo Cristo e ti benediciamo Perché con la tua santa croce Hai redento il mondo Elì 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 Lema sabachtani Lema sabachtani O Dio mio O Dio mio O Dio mio E te mi hai abbandonato O Siete O Siete O Siete di te La mia lingua Si è colata O Siete di te Tutto il mondo E te mi hai abbandonato E te mi hai abbandonato E te mi hai abbandonato Abba Abba Padre Tutto si rompe Delle tue mani Tutto si rompe Tutto si rompe Delle tue mani Affido il mio spirito Tutto si rompe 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 Davvero, costui, era il figlio di Dio. O Santa Madre del Redentore, fa che le piaghe del mio Signore siano impresse nel mio cuore. Tredicesima stazione. Gesù è deposto dalla croce. Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo perché con la Tua Santa Croce hai redento il mondo. Questo mese sarà per voi l'inizio dei mesi, il primo mese dell'anno. Ciascuno si procuri un agnello per famiglia. Il vostro agnello sia senza difetto. Lo conserverete fino al 14 di questo mese. Allora, tutta l'assemblea della comunità di Israele lo immolerà al tramonto. In quella notte ne mangerete la carne arrostita al fuoco. Non ne spezzerete alcun osso. Questo è il rito della Pasqua. Non dimentichero mai. Non dimentichero mai. Vedi a cena sul suo petto. Quando Lui mi ha liberato. Senti il palpito di un cuore di misericordia. che ora non batte più. Non batte più. Non azzare. Non ho seguito da quel giorno. Poco prima di morire. Non le lacrime ai suoi piedi. Ha donato a noi sua madre. Perdonando ogni peccato. Noi l'abbiamo tanto amato. E se va in pace va. Sarà onorato. Magari un giorno lo vedrò. Sarà esaltato. Il mio maestro vive in me. Ed il suo volto nulla più di umano. Ed anche a te trafiggerai. Come una spada di anima. E se credi tu vedrai La gloria di Dio Gesù, Gesù, amore Del re del tuo cuore Dacché le piade del mio Signore Gesù, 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 Gesù Ricordati di me Ricordati di me Gesù, Gesù, Gesù Del re del tuo cuore Ricordati di me Ricordati del mio Signore Gesù, Gesù, Gesù Gesù, Gesù Gesù, Gesù Ricordati di me Ricordati di me Ricordati di me Quattordicesima stazione Gesù è deposto nel sepolcro Ti adoriamo Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo Signore Gesù Il venerdì santo Non è l'ultima parola L'ultima parola è la Pasqua Il trionfo della vita La vittoria del bene Sul male Mentre si consuma il nostro venerdì santo Donaci la fede tenace di Maria Per credere nella verità della Pasqua Donaci il tuo sguardo limpido Per vedere i bagliori Che annunciano l'ultimo giorno della storia Un nuovo cielo E una nuova terra Già iniziati in te Gesù crocifisso E risorto Amin Masha'lem Gesù gridò E la terra in pieno giorno Si oscurò Alla croce Lui disse sì Con amore immenso al Padre Sobbedì Umiliato Dio tra noi Senza colpa Lui patì L'abbandono e il dolore Dormi oh re Quanti sperano in te Masha'lem Tutto si compie in te Masha'lem Re dei Giudei Che portasti il peso dei peccati miei La tua sete Di perdonare E il tuo dono Di infinita carità Nelle sante piaghe tue La gloriosa porta al cielo Dolce il chiodo che l'apri Salva un re Quanti sperano in te Masha'lem Tutto si compie in te Masha'lem Ancora sei Quell'agnello Che si muola Lì per noi Oggi qui Si compie in te Il più grande Tra i misteri Del tuo amore Sangue, corpo Ed anima Del divino Redento Fa che io sia Tra i santi Tuoi Vieni oh re Quanti sperano in te Lascia'lem Tutto si compie in te Il Signore sia con voi E con il tuo spirito Vi benedica Dio onnipotente Padre e Figlio e Spirito Santo Amen Grazie. Grazie. Grazie.